C'è anche un sedicente commercialista bassanese tra le persone arrestate nelle prime ore di oggi dal nucleo di polizia tributaria di Venezia. Con lui è finita agli arresti domiciliari per il reato di usura anche una donna di origine messinese ma residente a Loria, mentre nelle province di Vicenza, Padova, Venezia e Trento venivano eseguite perquisizioni nei confronti di altre 5 persone indagate a vario titolo per estorsione e favoreggiamento reale. Le indagini sono state avviate nell'ottobre dello scorso anno dopo la denuncia di un imprenditore veneziano che ha ammesso di aver fatto ricorso a prestiti usurari per tentare di fronteggiare la situazione di difficoltà finanziaria in cui versava la propria società. L'imprenditore dal 2012 ad oggi avrebbe ricevuto 500.000 euro restituendone oltre 780.000. Nel corso delle indagini il principale indagato, un pregiudicato di origini campane, è deceduto e a gestire la riscossione dei crediti usurari ci ha pensato la compagna, cui fanno capo 2 imprese operanti nel settore dell'edilizia con sede in provincia di Vicenza.